Oggi è una giornata del sciopero, tutta l'Italia contro Green Pass. Questo è un decreto che sarà in vigore questa notte, mezzanotte. Oggi è 15 ottobre 2021. Secondo questo decreto, adesso i lavoratori che vogliono andare a lavorare devono far mostrare il Green Pass. Se no Green Pass devono avere tampone e con questo tampone possono entrare sul lavoro. In breve parole, adesso per lavorare ci vuole Green Pass. Qual è l'opinione del governo e dei cittadini? Io vi do tutti i dettagli, però prima di questo io vi faccio vedere la manifestazione di Bolzano, la città nord d'Italia, dove ci sono tanta gente. I cittadini sono riuniti per dare sua voce, per dare sua opinione per questo decreto. Alcuni hanno hanno detto che questo proprio è un decreto criminale, sono le parole dure, però ognuno ha la sua opinione. Loro non sono in favore di questo decreto. Loro vogliono tampone, va bene, però loro anche preferiscono che deve essere un peso per opinione, la libertà scelta per essere vaccinato o non deve essere vaccinato. Questa scelta è di questo popolo che vi faccio vedere in Bolzano oggi, in piazza Tribunale di Bolzano. Guardate, questi sono i dettagli, le persone che sono qua si vedono. Io vi faccio vedere dietro a me, ci sono tanta gente, loro stanno dicendo, un'opinione che non deve essere un decreto forzato, che la gente per forza devono avere vaccinazione. Vaccinazione perché? Perché la gente sono contro la vaccinazione. Sicuramente loro hanno paura, o se no loro pensano che anche con vaccinazione non ci sarà nessun risultato, perché vaccinazione non vi dà garanzia, diciamo, di essere sano. Quindi se qualcuno vuole avere vaccino va bene, però se qualcuno non vuole non deve essere forzato. Questi sono tutti i dettagli di questa protesta. Sono stati protesti anche quelli giorni, manifestazioni anche in Roma, in Milano e altre città dove sono stati anche i manifestazioni violenti, sono stati scontri con la polizia. Però questo dietro da me, se vedete, la gente sono pacifica, loro sono uniti per dare loro opinione. Io sono Raza Wasim per Global TV.